One, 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 partiti! Allargo Gangei che in maniera ad irpoco sollecita va in testa senza prendere prigionieri a pancia terra. Al secondo rimane il musicante di breme al terzo sognando la cometa che precede per le corsie larghe in HF che all'interno Retour Deschats e tutto il gruppo sfilanciato sotto la spinta di Ganguei che ha preso chiarissimo margine rispetto ai suoi avversari. Musicante di Breme è lì a metà tra la scatenata leader e il resto del gruppo che vede Sognando la Cometa a capeggiarlo, poi ancora Nakaef, Retour Deschats, Messico, Drag Queens, Apparigliati in Coda, Arian Breeze, Sunray Spirit. Ganguei è già passato a paletto del 800 e continua a maniare le danze. Musicante di Breme che la segue avendo margine sul resto del gruppo con Sognando la Cometa che ha l'ingrato compito di dover portare sotto gli altri offrendosi con il punto di riferimento. Ganguei comunque ancora in vantaggio, si gira il suo interprete per controllare quello che avviene nelle sue spalle. La stessa cosa fa l'interprete dei Musicanti di Breme quando ormai siamo passati a paletto del 400. Ganguei che prova di partire su Musicanti di Breme Sognando la Cometa che viaggia coperta, poi Nakaef, Retour Deschats, Messico e Drag Queens. Sognando la Cometa che all'ultimo farlo sposta l'attacco di Musicanti che si è sbarazzato di Ganguei. Drag Queens che prova a finire bene all'argo di tutti. Musicante di Breme che ancora in vantaggio su Sognando la Cometa. Musicante di Breme che tiene botta su Sognando la Cometa. Al terzo Drag Queens. Che forma per Musicanti di Breme che vince ancora in una forma sensazionale di Walter Gambarotta che colpisce per il signor Amerio Altreni, la scuderia Filotto, ai colori. Grazie. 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 Grazie.